Ben ritrovati a Filo Rossonero qui sul canale YouTube di Radio Rossonera, sempre insieme a Carlo Pellegatti. Ciao Carlo. Buonasera, buonasera, buona settimana. Il tono della mia voce è alto perché nonostante la tragica, nel senso che non ce l'aspettavamo, scomparsa di Silvio Berlusconi avrebbe voluto una voce così per onorarlo, per ricordarlo, quindi questo è il tono della mia voce, in suo onore. Eh sì Carlo, una giornata difficile per tutti. Silvio Berlusconi ha fatto sognare tante persone, ma lascio a te il suo ricordo. Il mio ricordo è il ricordo, mi sono messo qui in questa location con dietro tutti i Forza Milan. Se i Forza Milan sono ricchi di gloria dal 63 al 2018 e 30 anni di questi Forza Milan sono ricchi di gloria di coppe che vengono alzate e di Silvio Berlusconi, protagonista di tante pagine del Milan e ovviamente anche di Forza Milan. Quindi è un ricordo non solo per il nostro presidente, per il mio presidente, ma anche per la persona che mi ha permesso di vivere meravigliosi anni anche come giornalista, cioè anche a livello professionale. Quindi si mischiano un po' le cose, Eh sì. l'affetto per la persona, l'affetto mio per il mio presidente come datore di lavoro e per il mio presidente come presidente della mia squadra del cuore. Quindi i ricordi si mischiano e quindi sono ricordi alla persona, dei suoi arrivi a Milanello, delle sue interviste, dei suoi insegnamenti, perché Silvio Berlusconi è stato anche un maestro a livello di giornalismo, cosa voleva, molto attento ai particolari, un personaggio straordinario. D'altra parte, se non avesse avuto successo in tutte le attività che ha intrapreso nella sua vita, in quella maniera, è un personaggio unico e quindi lascia un vuoto unico. Mm. Sappiamo che adesso nella Camera Ardente sarà a Mediaset, non avevo dubbi. Là sarà un lungo corteo, mi metterò in fila con gli altri, né diverso dagli altri né con gli altri, per l'ultimo maggio, anche se faccio fatica a immaginarlo purtroppo nella Camera Ardente con il suo viso, certamente io lo ricordo col viso sorridente, col viso diciamo propositivo, affettuoso nei confronti di tutti, educato nei confronti di tutti, un volto, ripeto, sorridente, un volto propositivo, un volto che del fare. Lui dice io sono l'uomo del fare e quindi adesso vederlo là, lui che amava in maniera straordinaria, come tutti, ma poi ci sono quelli che magari la amano di più e mi farà proprio un po' impressione perché non è il Silvio Berlusconi che sono abituato a vedere. Carlo, in tanti hanno detto che Silvio Berlusconi e anche tu ha rivoluzionato il Milan, il modo di intendere la Tutto. comunicazione. Se ci fosse una cosa, la prima cosa che diresti su quello che ha cambiato appena arrivato a Milanello, cosa sceglieresti? Vuoi che scelga la moquette e i fiori? Sembrerebbe la cosa più banale perché poi ha rivoluzionato il calcio, ma essendo un grande amante della bellezza, ha voluto proprio Milanello è stata proprio trasformata con le statue e poi i fiori. Lui mi diceva Antore Peloso, il direttore per anni di Milanello, fiore per fiore andava proprio a vedere le aiuole, sceglieva i colori dei fiori. Mi hai chiesto una piccolezza, Sì. no? Perché poi ci sono le cose grandi, però è dalle cose piccole, dai particolari che poi si evince la grandezza della persona e della figura. Non ce l'aspettavamo, hanno continuato a dirci gli ultimi 2 giorni, Mm. eravamo purtroppo abituati a queste sue visite di controllo e si vede che c'era il sangue che non andava bene, ma per la malattia che lui sapeva di avere, noi non sapevamo l'avesse, Mm. non pensavamo che precipitasse così la cosa, anche se l'ultima volta che ho visto Paolo Berlusconi in una manifestazione mi sembrava affranto e preoccupato, prima che tornasse poi ad Arcore dove sembrava
avesse superato ogni problema. Ha parlato anche l'altro giorno, voleva essere, mi sembra sabato, a una manifestazione di Forza Italia, quindi quando non ha potuto andare qualcuno si è allarmato. Poi stamattina alle 10:30 si è letto in fin di vita, e dopo pochi Mm. minuti la notizia che non volevamo. Sono quegli uomini che tu pensi sempre che vivranno sempre, no? Sì, sì, sì. Non li vedi non essere vivi, Mm. e però rimane vivo tutto quello che ha fatto. Sono delle città come Milano 2, sono delle televisioni. Hai detto bene, è cambiata la nostra vita con le televisioni commerciali, con Canale 5, Italia 1, Rete 4. Lui è stato il primo socio di Telepiù, ti ricordi? Sì. E Premium Sport, sempre un imprenditore straordinario, e poi sul piano personale mi voleva bene e quindi io volevo bene a lui. Sì, mi ricordo Carlo quando mi hai raccontato dei suoi suggerimenti, no? Anche solo nelle interviste, quindi l'hai detto prima, maestro anche di giornalismo, penso che lavorare per lui sia stato comunque per te un grande onore, un grande insegnamento, un bel Certo, periodo. una grande fortuna, perché quando poi hai questi uomini te li porti dietro, e infatti ci sono i colleghi più giovani, anche tu a volte me lo dici, che fortuna, ma Mm. non perché il Milan vincesse, ma perché vivevi un'epoca di fermento, no? E quando si vivono queste epoche di fermento, adesso sono epoche un po' più difficili, Mm. ma perché adesso c'è meno magari possibilità, ci sono altri tipi di possibilità. Invece quando vivi questi momenti di fermento sono momenti fortunati, perché tu c'eri quando c'erano questi momenti, e l'unica cosa che sono fortunato perché io me li sono gustati. Sai che magari uno dice che rimpianto, c'era questa cosa, non me la so. No, Mm. io ogni volta che sono entrato a Mediaset, ti assicuro, anche perché sono stato fuori Mediaset per tanti anni, quando entravo a Mediaset non era una cosa normale. Carlo, chiudo questo video di oggi chiedendoti, sono arrivate varie domande su Silvio Berlusconi, Sì. ovviamente ne abbiamo scelte solo qualcune, ti chiedono qual è il momento che hai raccontato, ovviamente rossonero, in cui l'hai visto più emozionato, ammesso che ce ne sia solo uno. Ma io l'ho visto emozionato dopo la vittoria con la Steaua. Era un presidente contento ed emozionato. L'ho visto emozionato tutte le volte che andava ad accogliere la squadra sotto la scaletta degli aerei alla Malpensa. Fin da quella 1989 venne una serata gelida a Milano, era nevicato il giorno prima, c'era la nebbia, l'aereo è atterrato lo stesso, si atterra, Silvio Berlusconi era lì che ci aspettava, sempre col suo sorriso, e proprio questi sono i momenti che ricordo, e voglio sempre ricordarlo come il più bel complimento. Te l'ho ripetuto tante volte, chiudo questo collegamento quindi con una cosa come si debba, perché lui mi ha insegnato ad aprire e chiudere forte, perché se no, se chiudi molle la gente non. Ecco, voglio ancora una volta chiudere quando, dopo la finale contro il Boca Juniors nel 2007, a Piccinini, era ospite a Mediaset, quando fecero sentire la mia telecronaca disse: Carlo Pellegatti è stato ed è un valore aggiunto per il nostro Milan, e quindi questo mi rimane sempre nel cuore.